Davanti al crocifisso d'una chiesa, una candela accesa s'estrugge dall'amore e dalla fede. Gli è dà tutta la luce, tutto quanto è il calore che possiede, Senza abbadasa il fuoco la logra e la riduce poco a poco. Chi non arde non vive. Com'è bella la fiamma d'un amore che consuma, purché la fede resti sempre quella. Io guardo e penso. Trema la fiammella, la ceracola e lo stoppino fuma.